O faciste per me, lo facesti per me. Allora i soldati del governatore portarono Gesù nel pretorio e radunarono attorno a lui tutta la corte. E spogliatolo, gli misero addosso un manto scarlatto, intrecciata una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra, e inginocchiatisi davanti a lui lo schernivano dicendo: «Salve, Re dei Giudei!» E gli sputarono addosso, prendevano la canna e gli percotevano il capo, e dopo averlo schernito lo spogliarono del manto e lo rivestirono dei suoi abiti. Poi lo condussero via per crocifiggerlo. Ngoppa che la croce, co sguardo verso cielo, tra sofferenza atroce, squarciaste chi lo vela. Tra lacrime e tormente, a pisapire in mano, miesa folla indifferente, tu pensava a me lontana. A una ti pigliasti ogni peccato e per colpa mia abbracciasti la morte. O terzi giorno poi si risuscitata e a questa vita le cagnata la sorte. E fui a così che cagnasti la vita mia e mi resta per te un cuore nuovo. Mo sto qua, ngoppa sta nuova via e ogni giorno che sti forza mi rinnova. O faciste per me sto sacrificio d'amore, mentre io t'era nemica avversa. Nuova vita era da chi sto cuore che soffreva miesa sto mondo persa. Fiduciosa, mo aspetta che ritorna, solo tu sei per me la speranza mia, e mentre conta l'anno, i mesi, i giorni, ti ringrazio quei parole sta poesia. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Noi tutti eravamo smarriti come pecore, ognuno di noi seguiva la propria via, ma il Signore ha fatto ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti.